Oggi mangiamo i pullurelli. Vengono preparate con carrubo, mandorle, zucchero e cannella. Vengono bollite le carrube in acqua. Una volta avuto pronto il ristretto, si impasta la farina. Lo score mi scricchia, a picca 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 picca, ai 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 ai. Una volta ottenuto questo impasto, viene stirato sottilissimo, tagliato a rondelle e viene messo all'interno un po' di mandorla fatta a farina. Viene aggiunto anche dello zucchero. Vengono chiusi tipo ravioli e vengono bolliti nuovamente nello zanfarro preparato che abbiamo fatto prima con le carrube. Una volta bollite, all'incirca dopo 10 minuti, vengono messi nel piatto e serviti. I pullurelli sono un piatto molto antico e non è da tutti conosciuto in quanto veniva fatto come piatto nobiliare, quindi i poverini non conoscevano, questo piatto. È molto semplice nella sua preparazione ed è conosciuta questa ricetta da pochissime persone in quanto erano quelli che andavano a lavorare da questi nonni, quindi le ricette si sono tramandate da madre in figlia. E a noi oggi è rimasto qualche traccia, di questo dolce. Faccete per un vuoto, repo maroro sfatto, dimmi cosa t'ho fatto che non mi guardi più. E non mi rere l'ario, e non mi rere brutto, se non mi penno tutto, tutto mi pennerò. Rosa rispigliati, coso a vizio, dolce stillizio di Giove.